Notizie scottanti sul mercato dei trasferimenti. Prima di tuffarci in questo elettrizzante aggiornamento, lasciate il vostro like e iscrivetevi al canale per non perdervi nessun dettaglio sulle vicende del calcio internazionale. Victor Osimhen, capocannoniere nigeriano e idolo dei tifosi napoletani, è diventato il sogno della Juventus per la prossima stagione. Secondo il giornalista di Tutto Mercatoweb Marco Conterio, Cristiano Giuntoli, direttore sportivo della vecchia signora, sarebbe intenzionato a portare Osimhen a Torino come sostituto di Dusan Vlahovic, il cui futuro in bianconero è sempre più incerto. Tuttavia, la strada per Osimhen si preannuncia complicata. Oltre alle resistenze del Napoli, che ha ancora un legame contrattuale con il giocatore, il Paris Saint-Germain è un forte concorrente. Il club francese, che ha recentemente acquistato Kvicha Kvaratskhelia, sarebbe disposto a investire molto per sostituire il duo d'attacco che ha portato il Napoli allo scudetto. Fonti vicine al PSG indicano che l'intenzione è quella di fare di Osimhen il partner ideale di Kvaratskhelia nell'attacco parigino. Alla Juventus, invece, la situazione di Vlahovic si sta aggravando. Il serbo, arrivato al club con grandi aspettative, fatica ad adattarsi al sistema tattico di Thiago Motta ed è stato criticato perché non giustifica il suo alto stipendio di 12 milioni di euro a stagione. All'interno del club si ammette che una cessione immediata sarebbe la soluzione ideale, ma la mancanza di proposte concrete e l'inflessibilità del giocatore nel ridursi lo stipendio rendono i piani difficili. Nel frattempo, Giuntoli vede in Osimhen il sostituto perfetto, un attaccante esplosivo e costante, capace di segnare i 20 gol a stagione di cui la Juventus ha bisogno. Sebbene sia stato fatto anche il nome di Joshua Zirkzee come alternativa, Giuntoli sa che solo un giocatore del calibro di Osimhen può soddisfare le esigenze del club. Tuttavia, la sfida di convincere il PSG a fare marcia indietro e a superare la concorrenza europea rende questa trattativa una vera e propria battaglia tra giganti. I prossimi mesi promettono di essere decisivi per il futuro dell'attaccante nigeriano. Credete che Osimhen possa vestire la maglia della Juventus nella prossima stagione? O il PSG avrà la meglio su di lui? Lasciate la vostra opinione nei commenti e restate sintonizzati per ulteriori aggiornamenti.